Derubare quel tizio lì che stava facendo yoga, Fili E per passarci dobbiamo passare qui dall'immondizia Vabbè, tu sei abituato mai Ma perché dobbiamo fare queste cose, oh mio Dio Ma perché ci servono i soldi per fare tutto A parte che devi prenderli tutti, sicuramente ne troveremo nel tetto Nel soffitto di dentro Quanti soldi? Infatti! Allora, in pratica, questo mondo è stato fatto, ok? Da un papà per il bambino più viziato di Roblox, ok? Ed è il più ricco pure Perché ti immagini avere un mondo fatto tutto per te così? Un gioco di Roblox? Cioè, ci vogliono tanti soldi, no? E noi ruberemo proprio a casa sua Eh, sì, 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 sì Ma sei proprio sicura che vuoi entrare? Magari posso andare da un'altra parte? No, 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 certo che sono sicura Ma ti immagini un bambino ultra ricco No, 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 se li merita Come stai? Tutto bene? Eh, lo so, oggi stiamo derubando questa casa incredibile Fili, non devi dirlo! Ragazzi, è lì sopra Certo che no Ok, mi raccomando, continua Devi essere bravo a prendere tutti i soldi E non... Ah, posso aprire pure il cancello Meno male, meno male che sono sveglia Ok Dove sei, Fili? Fili Eh, io sono da questa parte Salve Devi stare vicino a me, mi raccomando Qua c'è un alieno Oh, oh, il cane! C'è il cane! Ma questo barboncino cosa mi ha fatto? Mi ha spaccato la faccia! Ed è anche più basso di te, è incredibile È anche più basso di te È basso di te È basso di te, ho capito? È basso di te Eh, ci credo! È basso di te Eh, sì, un bel tuffo nella fontana Comunque, non perdiamo tempo Entriamo in casa dove ci sono i beni Ma sei sicura che si deve entrare da questa parte? I beni Ma cacchio, hai ragione Mica possiamo entrare dalla porta principale Ma io è più dirigente del gruppo qui Altro che sei tu Come facciamo ad entrare da dietro? Aspetta, dobbiamo andare dall'altra parte E se uso il mio metodo di scorreggere funziona? No, non funziona col ferro le scorreggere, Fili Magari funzionano col cane Guarda, se puoi non scorreggiare addosso al cane No, poverino, che se no soffoca Ci devi un giorno per quello Mi dissocio Ok, ho capito, ho capito Vieni qui, forse sopra il camper Oh, qui, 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 qui Dove? Guarda, c'è Geniale Facciamo crescere la pianta Per entrare dalla finestra Guarda, guarda Quanto sono brava Sono nata per rubare le persone, Fili Lo sapevi? No, non lo sapevo Sinceramente, però Ora, lo so E la mia vita è completa Poi solo vivere Dignamente Non riesco a fare un salto Jenny, credo che mi stanno per incastrare Mi stanno guardando tutte le persone Io sono dentro Oddio, questo tizio ha tutto in stile Giapponese Che cacchio è? Guarda E qui Oh, oh Allora Allora Siamo di certi ladri Siamo noi tranquilli Oh mio Dio Allora, intanto qui si sta preparando il tè Quindi secondo me tornerà da un momento all'altro Qui Ci sono i laser C'è la piscina No, dobbiamo trovare la chiave, Fili Abbiamo Dobbiamo trovare una chiave da usare qui Calduccio, mio Dio Calduccio La chiave Calduccio Oh, che cosa? Vedi? Mentre tu ti fai i cavoli tuoi Io ho trovato Che cos'è questo? Lo devo schiacciare Buon applauso Eh, vai Una porta segreta Ma per renderti conto quanto è ricco Cioè, chi non vorrebbe una porta segreta nella propria casa? Ragli, dai, siamo seri Che figo Dove stiamo andando Non lo so Ma sono sicura che ci porterà dove c'è la chiave Oh, attento Ma tutto sto casino per rubare di soldi, incredibile Eh, beh certo, è il più ricco Non stavo scherzando quando ho detto che Oh, oh mio Dio C'è il mio Dio Ciao, figlio Tu stai per farmi rischere la vita No, no, io non ci vengo più Buona fortuna Ascolta E questo è quello che fanno i ladri Avevo appena salvato la partita Comunque dicevo E questo è quello che fanno i ladri Rischiano la propria vita Guarda quanto è grande Rendi di conto Quanti soldi ci ha Si è fatto fare Una statua Sotto casa sua Con la sua faccia Ti rendi conto? È terra Ma cosa terra? Una statua quella lì Si, è di noob Ma magari di noob Ma ti prego Oh, oh Addirittura è un teletrasporto sotto casa Con un mondo tutto suo Fili Fili no Ma che si dice? Te lo sto giurando Questo tizio è talmente ricco Che ce ne andremo tipo con Miliardi di Robux tipo Mi potrò comprare tutta Roblox Allora Roblox è mio Ma magari Ma magari C'erano delle persone molto felici Raghi Se voi foste i padroni di Roblox Cosa ci fareste per un giorno? Tu cosa ci faresti? Io di sicuro Sarei la persona più felice al mondo Io Mi comprerei tutti i vestiti Gucci Che non ho comprato l'ultima volta Lo ammetto Io mi comprerei tantissime pecore Sì È un buon Sprecare soldi in pecore Dai Fili Puoi fare tutto quello che vuoi Puoi viaggiare in tutto il mondo Da Roblox Ok quindi Quindi semplicemente Faccio tutto quello che voglio Con le mie pecore Che ho comprato Cioè Ho capito Fili Fili è un caso perso Comunque Raghi Noi torniamo E finisco questo livello E arrivo Fili sto entrando nella lingua Cioè dentro la bocca del tiz Del bambino miliardario di Roblox Praticamente Oddio E salutano da parte mia La sua lingua è molto molto Oddio ma c'è C'è Allora per farti capire C'è una casa dentro la sua lingua Non so se hai capito Ma c'è una cosa che tutti i ricchi farebbero Cioè Però Secondo me sono stati più sprecati Devo essere sincero Ma cosa tutti i ricchi farebbero? Secondo me no Allora Intanto Ma può nascondere qualche segreto Sì che nasconde qualche segreto Qui c'è un indovinello da fare Devo trovare le statue E Chi fa l'uovo nel cestello? Fili No Non è un indovinello Quello Quello Fili è È solo brutto No Fili Devo Devo riuscire a sorpassare questa roba È una macchina della morte Ma come dovrei fare? È pieno di Di Oh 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 Ce l'ho fatta Non ci credo Raghi oh mio dio Questo tizio è un malato È troppo grande questo server Ma vi rendete conto? Sarà costato tipo quanto? Un milione di robux almeno Altro che centomila Ok sono nel treno Fili Sono in una specie di Sì rotaia Ok stiamo andando avanti Io sto facendo un livello Molto impossibile Ma dove cavolo siamo finiti? Sono per un gruppo di soldi Un bambino È incredibile Dovevo schiacciare Oh cacchio Sono andata dritta No No Fili Si è fatto costruire Una miniera d'oro Sotto casa sua Può essere ricco Addirittura Ma certo che è ricco Assolutamente sì eh Eh beh grazie al cavolo Se lo fa lui L'oro Può essere ricco quanto vuole Cioè vi immaginate? Oh mio dio Vuole essere anche una gana così Farmi l'oro da solo Eh magari Magari Fili Oh Fili Fili ho preso un ascensore Forse No allora Forse sono nel soggiorno Non lo so dove sono Cioè è gigante questo posto Sono nella natura Beh è un soggiorno aperto Mi raccomando Vai nel free Che quarta se c'è la pizza Cosa c'è qui? C'è una scala segreta Oh fermati Ma è tutto pieno di segreti C'è la chiave C'è la chiave Eh sì è tutto pieno di roba Ho trovato una chiave Ora dove la devo mettere questa chiave? Credo nella serratura? Qui? Oh figo Sì Oh mio dio Sono nelle tubature Come quelle di Among Us Sono nell'event È un fantasma È l'impostore Sono l'impostore No no ti devo reportare Ti devo reportare Raghi sono l'impostore No non posso essere io l'impostore Cioè Ovvio che lo sei Se sei passata per l'event Sei tu E in realtà sto rubando Sono Forse sono proprio io l'impostore Sei l'impostore Il rubatore Non uccidermi Fili Sto solo cercando di rubare No devo fare il report Mi dispiace Rubare i ricchi per dare ai poveri Non è vero No ti ho usato usare l'avente Mi dispiace Ok adesso dobbiamo Ma proprio io la dovevo beccare Questo fantasma Oh mio dio Saluto da parte mia Devo andare su per il camino Ok? Come Babbo Natale Oh mio dio Adesso dove Chissà dove finiamo ragazzi Perché siamo Ho fatto un giro incredibile io E non so dove sono Ti ho parlato di Babbo Natale Però non puoi Natale pure Ma sono all'inizio Però ho la chiave Però ho la chiave Ok ok Sì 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 Sono all'inizio Ho messo all'inizio Esatto Oh fermati Fermati c'è una telecamera Una telecamera che si gira Mi ha visto Il bambino viziato con i baffi Mi ha visto Sei veramente scarsa Jenny Ok Non ti devi farti beccare È la cosa più importante No no Ha messo le trappole adesso Cacchio cacchio Le trappole Eh sì Ma io ho messo È molto intelligente Ma siamo sicuri Che è un bambino? Allora Ha i baffi Però a me hanno sempre detto Che era un bambino Quindi Eh Vabbè comunque Anche i bambini Hanno i baffi Se se li mettono Incollati Io non ho i baffi Ragazzi voi avete i baffi? Io c'ho una barba Veramente grande Sto andando giù Per un water Fatto di oro Ti rendi conto? Ma sto scherzando È l'oro È il pezzo più bello Che ci sia È un'avventura Peggio dell'altra Ragazzi Un'avventura Peggio dell'altra Oh Gesù Se posso stare con Fili È la peggiore Ah quello Quello è sempre Ok Sei pronto Fili Ci sarò solo io Non ci sei Oh Oh Fammi sedere Fammi sedere Sto per andare giù Nelle foglie È tutto slime Ma che cacchio Oh Oh mio Dio No Raghi non promette bene Non promette bene Fili stiamo andando giù Troppo giù Oddio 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 Ok Ok Sono viva Oh cielo Oh cielo Ok Ok posso andare lì Mi sa che sono sopravvissuta Ce l'ho fatta Ragazzi Questa casa Questa casa è immensa Ma sono ancora più determinata A prendergli i soldi Perché Cioè Non se la merita È anche una persona cattiva O forse sono io Che sono entrata illegalmente In casa sua Sai che non lo so Fili Posso rapicarvi Ecco Non l'avevo capito Ehm Ho qualche problema io Ok Ho qualche problema Che succede Che sono Un po' uno schifo Ok A fare queste cose Cioè Sono brava col parkour Ma proprio No eh Ok Fili Sono riuscita a sorpassare Quella porta Cioè Sto sudando Ti giuro Sto sudando Ok Calma Respira Ti devi far Cacciare nei guai Giusto Non l'ho mai sudato così In una mappa di Roblox È incredibile Fili È assurdo È troppo grande Poi dura un sacco Io non capisco Dove devo andare adesso Dove finisce Tutte le parti sono chiuse Quello lì ha attivato la sicurezza Cioè È impossibile Devo Oddio Ok Devo copiare quello che fa il piano Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Wow Ce l'ho fatta Al primo Due Cacchio No raghi Raghi Sto facendo schifo Ce l'ho fatta Wow Troppo figa Troppo figa Ok Abbiamo spostato una libreria Adesso continuiamo ad andare Questa mappa è troppo lunga Troppo lunga Troppo lunga Solo perché è ricco Non significa che Deve essere così Oddio C'è una libreria segreta Con un libro segreto Ma che cacchio Fili What Sono in una dimensione stranissima Fili Oh mio Dio Allora Ho un 4x4 Non so come sono passata Da Dentro un libro Ad avere un 4x4 Non chiedermelo Questo per rubare dei Robux È incredibile Per i Robux Queste e altre Lo sanno tutti Non è vero ragazzi Oh mio Dio Ma cos'è pazza Oh mio Dio Dai che sei quasi arrivata Credo Morirà Ma come no Assolutamente no Fili Sono dentro un razzo Ho scoperto che il signor È dentro un razzo Sì Ha praticamente il suo razzo personale E sono Sulla luna Fili Ti sto salutando Dallo spazio Per far i capire I salvi Dizio che sei un alieno Salute anche la persona Allora facciamo così Se io riesco a rubare tutti questi Robux Farò un razzo E sulla luna Ci metterò Tutti i nomi Di chi si scrive Ok Va bene Addirittura Quindi raghi Sto aspettando che vi scrivete Perché devo mettere Tutti i vostri nomi Prima devo prendere i Robux Però Fili sono finalmente arrivata Ce l'ho fatta Sono arrivata alla sua cassaforte Sì sto prendendo tutto Spero che l'ultimo non si accorda Tutto l'oro che c'ha Sì Tutti i lingotti Madonna Finalmente Ok è partito l'allarme Ora me ne posso finalmente andare Ragazzi Devo solo scappare Devo solo andarmene E basta Sono di nuovo nell'event Come un vero impostore di Among Us Devo dire Me ne sto andando Me ne sto finalmente andando Finalmente Jenny Oh io ormai L'ho abbandonato da 8 anni L'aereo In partenza L'aereo Se questa mappa Non mi dà i Robux Dai che te li dà Ti giuro Se questa mappa Non mi dà i Robux Io faccio un casino Ma sei sicura Che sei brava a pilotare? Non ci credo Non dirvelo È il bambino viziato Con i baffi Ma No raga Ho fatto tutto Questo per niente Ma siamo pazzi? Il tuo copo di genio Sa guidare Per quello Ma che era lui? No Non possiamo Non so cosa devi fare No raghi Ci deve essere un modo Ci deve essere un modo Ci deve essere un modo Aiuto Ma proprio tu ti metti dei guai Aiuto Scappa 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 Un coso Un Va bene Salto anche senza Vai Fili Fili In acqua Ma la vera domanda è Ho i soldi Ce li ho questi soldi Ti prego Dimmi che è la fine Dimmi che è la fine Non ne posso più Fili È una villa È mia Spero che sia mia Spero solo che sia mia Fili Ciao Fili Io ho finito E io me ne sto andando Sono caduta dall'aereo Ho la mia villa Devi dare i soldi Adesso vado a vedere I robux che ho preso Devi darmene metà Damme le metà Devo scappare Devo vedere i robux Fili Ci sono Sono 10 mila Ci sono Vabbè Intanto sono metà a me Grazie Non troppo gentile Metà Io me le vado Io me le vado Ciao Ma no Dammi i robux